Ciao a tutti e benvenuti all'oroscopo di aprile 2013. Questa volta abbiamo cercato di fare una versione più breve in modo da rendere tutto più facile e anche gestibile per le persone che ci guardano. Quindi cominciamo subito con il segno del Capricorno. Mese in cui il recupero sarà evidente e vi permetterà di ritrovare voglia di fare stimoli costruttivi per voi e per chi condivide la vostra vita. Torna l'ambizione e il desiderio di migliorare le vostre possibilità reali e i progetti che nel mese scorso avevate lasciato un po' in disparte. Migliorano le entrate economiche e arrivano le conferme nel campo del lavoro. Amore sonnecchiante, ma che si può mantenere in armonia senza troppi scossoni, singoli incerti e diffidenti. Per voi il colore del mese è l'azzurro. Toro, buona posizione in classifica che vi permetterà di rendere tangibili i progetti a cui stavate lavorando o le conferme che aspettavate, in particolare in campo economico e lavorativo. È il momento di uscire allo scoperto e di far valere i vostri pregi. Non trascurate nessun aspetto delle idee che avete in mente perché il mondo che vi circonda deve sapere su cosa state lavorando. Con poco sforzo potrete ottenere molto, sentimenti tranquilli che necessitano di intimità con il partner e condivisione di intenti. Nessuna novità per i single. Il colore del mese anche per voi è l'azzurro. Leone, si torna al lavoro in tutti i sensi, in particolar modo per chi sta proprio cercando una nuova occupazione, ma anche per chi un lavoro lo possiede già, ci potranno essere dei segnali di miglioramento e di consolidamento. Organizzate al massimo il tempo a vostra disposizione e non trascurate nulla per non pentirvene il mese prossimo. Amore in ripresa, sentimenti che si consolidano, piccoli segnali per i single. Per voi il colore del mese è il giallo. Acquario, sempre in buona posizione nella classifica, il consiglio che vi do questo mese è quello di continuare a lavorare sui progetti che già da marzo vi avevano fatto ritornare in pista. Cambiano alcuni punti di vista che andranno a migliorare l'intera vostra opera e non abbiate paura di apportare alcuni importanti ritocchi. Spezzate le routine che vi bloccano e vi fanno rimanere indietro. In aprile ci potrebbero essere viaggi o spostamenti significativi per la vostra vita e le vostre esperienze. Qualche problema nei sentimenti dove ci potranno essere delle discussioni con il partner per questioni che a voi appaiono assurde. Movimenti importanti ma poco chiari per i single. Il colore del mese è l'arancione. Vergine, rinnovate il vostro aspetto e il modo in cui vi mostrate al mondo. Ci saranno cambiamenti positivi in questo mese, ma dovrete anche voi essere artefici di questo miglioramento. Sentite una forte voglia di libertà e non riuscite proprio a sopportare qualunque tipo di costrizione. Agite facendo qualcosa di diverso per rompere certi schemi troppo ripetitivi. Il periodo è ideale per le vendite di qualunque tipo. Per ridare slancio al vostro rapporto, stupite il partner, single che devono cambiare il loro modo di vedere il mondo circostante. Il colore del mese è l'arancione. Pesci, molto soddisfatti di alcuni traguardi che avete raggiunto, sentite però la necessità di apportare dei cambiamenti importanti alla vostra vita. La voglia di rinnovamento è forte e le vecchie situazioni stantie vi staranno strette. Potrete ampliare il vostro mondo lavorativo ed economico facendovi conoscere meglio e ampliando l'ambiente in cui vi muoverete. Gli scenari aumentano e se ancora il denaro risulta un problema potrete apportare delle ottime modifiche. Presentatevi al meglio, meno interesse alle coccole e più diretti verso la praticità della quotidianità. Single in movimento. Il colore del mese anche per voi è l'arancione. Cancro. Le piccole cose della vita quotidiana vi interesseranno meno perché sentite che adesso dovete lavorare per le grandi conquiste personali, per i gradini che riuscirete a salire per la vostra evoluzione. Donatevi al mondo con serenità, ascoltate ciò che le persone vogliono dirvi. Ogni elemento potrà risultare prezioso. Proverete un forte interesse verso le discipline alternative. I rapporti con il partner potrebbero diventare critici se non vi sentirete appoggiati nelle vostre trasformazioni. Il colore del mese per voi è l'argento. Ariete, periodo di studio intenso e corsi per migliorare le vostre conoscenze. Capirete anche molto di voi stessi e se riuscirete a cogliere la corrente del periodo, metterete in pratica le nozioni che apprenderete dall'esperienza. Non è un mese perfetto per l'economia, ma vi preparerete per un maggio davvero interessante. Non forzate nulla, ma lasciate che siano le cose a venire verso di voi. Profonda intesa con il partner, momento di attesa per i single. Il colore del mese è il viola. Sagittario, il periodo si apre all'insegna dell'interiorità, ogni evento che affronterete vi apparirà sotto ad una luce diversa e più profonda.
È come se riusciste a percepire le strade occulte che il destino ha in serbo per voi e il mondo in cui vivete. Affronterete un momento di transizione rivolta all'evoluzione e tutte le questioni troppo materiali vi peseranno parecchio. Avete bisogno di prendervi tempi e spazi vostri più attinenti al vostro spirito. Le questioni sentimentali passano in secondo piano e l'amore diventa universale. Il colore del mese è il viola. Scorpione, aspettate che i progetti a cui state lavorando diano i primi cenni di frutti. In questo mese dovrete mettere in opera tutta la pazienza che possedete. Correre troppo o voler forzare gli eventi potrebbe darvi solo noie e problemi. Non fate in questo mese colloqui e non inviate troppi curriculum, andrebbero sprecati. Abbiate il senso della misura e dell'attesa. Qualche incomprensione potrebbe emergere con il partner. Cercate di rendere partecipe la persona amata nelle vostre imprese. Il colore del mese è il viola. Gemelli, una piccola risalita che però potrà significare molto per tutte le iniziative che avete in mente, tutte le nuove partenze che in un modo o nell'altro devono trovare il loro punto di lancio. Iniziative, progetti ed idee devono per forza partire in questo aprile, altrimenti le attese per le novità saranno troppo lunghe. Poter cominciare qualcosa in questo mese vi permetterà di portare i vostri progetti molto lontano. Esistono problemi in amore, di intesa, cercate di essere più malleabili. Chi è in cerca dell'anima gemella potrà adesso ottenere dei buoni risultati. Per voi il colore del mese è il rosso. Arriviamo con l'ultimo segno che è il segno della bilancia. Di nuovo alle prese con i bisogni della famiglia e delle persone più vicine a voi. In questo mese dovrete dedicarvi ad assecondare i bisogni giusti di chi amate. Vi si chiede di prendervi cura dell'ambiente circostante e dei luoghi in cui vivete. Sentirete forte il bisogno di abbellire secondo i vostri gusti, ambienti, stanze, eccetera. Molti del segno si troveranno alle prese con matrimoni, ufficializzazioni e convivenze, progetti per la casa che desiderate. Sentimenti che hanno bisogno di intimità e complicità, single non predisposti ai nuovi incontri. Il colore del mese per voi è il rosa. Con questo segno abbiamo finito, io vi ringrazio e niente, vi dico di continuare a seguirmi, trovate sempre qui i soliti indirizzi per contattarmi. Mi raccomando, fate una buona primavera che è appena iniziata, ci rivediamo il mese prossimo e vi do il mio consueto bacio, porta fortuna. Ciao!